bocca d'arno là a Marina, mi ricordo che col bel tempo c'eran fin dalla mattina il pittor dello sgomento. Era un omettino strano, col sorriso sulla bocca. Ti chiamava già lontano, sventolava la berretta. Caro amico, vieni va, dammi qui al mio valletto. Dimmi il vero, guarda va, guarda questo bel quadretto. E la solita baracca, questa verde, quella gialla, quel gabbiano un sopra il tetto, su quell'altra ancor morano, di ambian non se ne parla. Bello, bello, un bel quadretto, bravo Tonio, per davvero. T'offro un bel caffè ristretto, vieni con me, si va dar nero. Tonio va alla bicicletta, acchiappa il telo per coprire il cavalletto, un po' di fretta, basta per indare e tornare. Buono Tonio e sto affè, vero, eh? Ma dimmi te, quei quadretti, tutti uguali, tutti con quei bei olori, sembran copie da ufficiali, ma perché un cambio in porfori? Io non voglio dare un consiglio a un grande artista come te, solo de per suggerirti di cambiare un po', però fa te. Sempre il solito gabbiano sulla testa del sultano, ti dio io, facci una leccia, una treccia, una sarciccia. E quei legni e sassi intorno, facci un gozzo, un omo, un tonno. Ti ricordi la balena che fu messa sull'arena lì davanti alla baracca di Nardone Ciucciapero? Secondo me ne vale la pena d'un bel quadro per davvero. Caro amico mio del cuore, andiamo verso il cavalletto. Grazie delle tue parole, il mio pensiero te l'ho detto. Questi quadri non sono uguali, anche se a te sembran tali. Bocca d'arno, frappoino, così non la vedrai più. E la vita col destino sarà mai più come fu. Dal riordo chi un si muove guarderà anche queste prove. D'altra parte c'è anche il detto: il cambiamento non è un dispetto, è un'offerta del futuro, rende incognita la vita. E il mi quadro appeso al muro testimonio meglio ita.